Hi friends, Gianni Bravo is back. Gianni Bravo è tornato. Oggi, come ormai mia consuetudine, farò anche questa recensione, questa reaction in italiano con i sottotitoli per tutti. Sono tornato per guardare e condividere con voi la band che rappresenterà la Germania al prossimo Eurovision. Parliamo dei Lord of the Lost con il loro brano Blood and Glitter. Ho letto alcune piccole note sulla band, so che è una band famosa, io peraltro non conosco, quindi andremo a guardarla e ad ascoltarla insieme. Che altro voglio dire? So che il brano, perché provvedo sempre ad avere con me il testo, so che è in inglese, e quindi lo ascolterò con attenzione e con piacere. Amo, come dico sempre, avrei preferito ascoltare la band magari in tedesco. Mi piace che all'Eurovision le nazioni presentino i loro brani nella loro lingua originale, ma questa è una band rock, insomma, che cantino in inglese è anche un classico, voglio dire, per cui non c'è da meravigliarsi. Ringrazio come sempre i supporter del canale, quindi come dico sempre, grazie a tutti quelli che supportano e aiutano il canale. Andiamoci ad ascoltare i Lord of the Lost, Blood and Glitter. Sweet and bitter, we're so happy we could die. Band heavy metal come nella tradizione tedesca, grandissime band heavy metal nate in Germania. What we are is but a choice, a promise to ourselves. We are free to break and change. Never forget, let it go. There's nothing no need to know. Whether above or below, we are all from the same blood. Blood and glitter, sweet and bitter. We're so happy we could die. Bello il contrasto tra atmosfera gotica e leggera, un po' glam. Blood and glitter, sweet and bitter. We're so happy we could die. Blood and glitter, Satan sinner. We do fall before we rise. Now go, go, let your flow, flow. With broken wings we learn to fly. We are blood and glitter. Keep your head up in the clouds.
convincente, potente, il cantante è assolutamente importante, ma la band ha un suono interessante, riprendono sonorità un po' anche degli anni '80, ma c'è comunque una miscela interessante. La band è certamente... We're so happy we could die. Blood and glitter, sweet and bitter. We're so happy we could die. Blood and glitter, Satan sinner. We do fall before we rise. Now go, go, let's all let flow, flow. With broken wings we look to fly. We are blood and glitter. Beh, cosa devo dire? Ma intanto gli appassionati del genere, dell'heavy, del gotico, certamente hanno i giovani sicuramente una band di riferimento, quindi tutti gli appassionati certamente ne saranno certamente entusiasti. Il brano nella rappresentazione anche visiva, costumi interessanti, insomma loro rappresentano questo blood and glitter, questo sangue e questo glitterato, e quindi questo contrasto lo rappresentano sia vocalmente sia strumentalmente, anche nei testi. Il testo della canzone direi semplice, basico, ma che in realtà rappresenta e racconta un po' questa schizofrenia emotiva, no? Questo caldo-freddo continuo, questa passione unita in qualche modo che fa da contrasto, questa sovrapposizione continua di caldo-freddo. Quindi un po' questo racconto si snoda anche musicalmente in questa dimensione che passa da una percussione violenta a un momento più, diciamo, più glitterato, no? E quindi questo heavy che miscela un po' con questa sorta di momento proprio glitterato, esatto. Quindi già dal titolo, secondo me, raccontano molto di questo brano. Io adesso la band totalmente non la conosco, pur essendo io un appassionato del rock, ma le formazioni più giovani io personalmente non le conosco, ormai spazio un po' in una musica, però loro li trovo assolutamente centratissimi nel loro mondo. Gli appassionati certamente ne saranno entusiasti, ma sono anche contento che all'Eurovision vengano queste band che rappresentano comunque un mondo che non è più mainstream come lo poteva essere anni fa, un po' tutta la scena rock, che sta però piano piano riemergendo, e queste band unite anche ad altre band che fanno generi anche diversi, sempre nel mondo rock, credo, e anche artisti che presentano, quindi che ripresentano diciamo il rock sotto i tanti vestiti. Beh, io ho piacere che insomma vengano comunque alla ribalta anche dell'Eurovision, che è una manifestazione seppur importantissima, diciamo abbastanza leggera, che certe band con questo tipo di sonorità, presentando questo tipo di musica, sono felice che vengano rappresentate. La Germania peraltro insomma ha una sua grande storia in questo genere musicale, per cui che la rappresenti e la presenti la Germania credo che sia abbastanza normale, e ne sono anche felice. Niente da aggiungere, la riassumerei in realtà in un brano che passa appunto in questo, che è un po' schizofrenico, ma che probabilmente è proprio il messaggio che lanciano questi giovani artisti.
questa schizofrenia emotiva che in qualche maniera tocca un po' tutti. Enjoy life, enjoy music and be happy. Ciao!